Bersani, Bersani, Bersani. Bersani ha vinto e noi abbiamo perso. Troppo forte l'esercito di Bersani. Il rottamatore Matteo Renzi viene rottamato, tanto più in una provincia di Venezia dove le speranze erano già poche. Bersani fa l'unplan, una sola magra consolazione per il sindaco di Firenze, se è vero che al primo turno nel veneziano aveva conquistato 7 comuni del centrodestra e al secondo turno li ha persi. È altrettanto vero che rispetto al primo voto, quando si era fermato in totale al 30,3%, guadagna 2 punti percentuali con il 32,6%. Insomma, sconfitta netta ma con qualche soddisfazione nella roccaforte bersaniana e secondo i suoi sostenitori anche un grande merito. Alle primarie del centro-sinistra c'è stata una polemica per gente che voleva votare e non ha votato, cioè da noi la gente ha insistito per voler votare, si è arrabbiata perché non ha potuto votare, abbiamo avuto cittadini che hanno premuto per votare. E questo secondo me oggi è una vittoria in assoluto. Su 120 seggi in 3 Renzi ha superato Bersani e tutti nel Veneto orientale, la zona dove al primo turno il rottamatore era andato per la maggiore. Conferma di una conclamata difficoltà per il centro-sinistra a sfondare nell'area dove la Lega fa sempre in pieno di consensi. Il giorno dopo la fine del duello intanto vige il fair play. Renzi sarà leale con Bersani, tutti uniti per le elezioni 2013, ma i renziani sanno che il bacino di voti raccolti in 2 mesi avrà un suo peso. Abbiamo dimostrato che abbiamo un'idea leggermente diversa del PD e che vogliamo affermarla e che ci siamo dati da fare per portare avanti questo. Cercheremo di influenzare la politica che questo partito deciderà di fare da quel punto di vista, cioè continueremo a fare attività. Anche i votanti respinti al seggio, 150 in tutta la provincia, fanno già parte del passato, secondo i renziani. Parola d'ordine distensione e no secco ad ogni ipotesi di fantapolitica con Renzi vicino ai nemici del centro-sinistra. Io vorrei da domani non sentire più abbinare a Matteo Renzi l'etichetta di uomo di destra.